Siamo a Waregem, un posto sperduto in Belgio, dove al Waregem Expo c'è il WFest 2019, che è appunto questo festival sulla musica degli anni 80. 50 anni fa, dal 15 al 18 agosto, scoppiava Woodstock, aspettavano 50.000 persone gli organizzatori, ne arrivarono 500.000. Bene, stessi giorni, 50 anni dopo, Belgio, e come sapete rispetto agli Stati Uniti il Belgio organizza le cose così e così, diciamo. Il WFest si tiene a Waregem, in questa area expo industriale. Che dire, è lunga, non ci sono le navette, lo shuttle bus per fare avanti e indietro dalla stazione di Waregem, non ci sono molte indicazioni, però diciamo che chiedendo ancora una volta e seguendo le indicazioni per l'expo possiamo in circa 30 minuti arrivare a vedere forse l'inizio di Ico and the Bunnymen. Welcome home! Entriamo direttamente negli anni 80, ci siamo, eh? Gli anni 80, eccoli, mazza è impazzita. Ragazzi, Pac-Man, Pac-Man, io voglio Pac-Man. Bunnymen!
Poi, questi sono i bagni delle femmine. E siccome l'homma da puzza, cioè, ragazzi, tanto la fanno a un muro. Allora, fantastici. Ecco l'uscita dal concerto di Toya.
da The Sour Jones, un grandissimo pianista, grande tecnica, una personalità, una presenza scenica pazzesca. Pensate che lui ha iniziato negli anni 80 con un one man show e una musica meravigliosa. Lui ha suonato con tutti, Ringo Starr l'ha voluto con il suo disco, la sua tournée, ha avuto successo negli Stati Uniti con tantissimi pezzi ai primi posti, chiaramente in Inghilterra è un mito della synth pop, della musica elettronica, veramente un concerto strabiliante. Howard Jones, Howard Jones. Camicia bianca, sguardo fiero, sta entrando il cantante di Spandau Ballet, Tony Hadley. Questa musica romantica che sembra introdurre una grandissima cantante di opera lirica, e invece entra uno dei cantanti melodici degli anni 80. Yeah.
Tuxedo Moon. Thank you everybody. Good night. Sta smontando la sua roba. Blind Reininger. Un grande, un grandissimo della musica degli anni Ottanta, uno dei pochi che riusciva a mescolare la forza della New Wave, quella più pestona e pesante, con la melodia di quella tromba fantastica.